Il mio amore straordinario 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 Precisamente tra 18 anni i pianeti si allinevano per un senso a fanni. Il tempo di racire in un'arraia di osa preso in sangue di cani la nuova banda ostruosa. Poi, Zeus, un disfiero che la niente cagherà e a te, Ate, chi potete accorare? Scegli, padre Briga! Un piccolo monito giunge infine con su se e con le gommande perché è la fine. Così, in una notte tempestosa, i nostri cattoli, fedeli servitori di Ate, andarono sull'Olimpo, arvinano il piccolo Ercoli e lo portarono sulla terra. Ate, per l'occasione, aveva consegnato loro una mozione raccomandandosi nel piccolo Barbocchio la venisse fino all'ultima goccia. Il loro malvagio obbligo era quello di farlo diventare mortale per poi ucciderlo, ma qualcosa hanno scoperto. Pena e panico, come gli stupati dall'arrivo di qualcuno, e quell'ultima goccia, tanto piccola quanto importante, la venisse. Ruggera! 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 Furono due contadini, ai venena e a anfitrione, a trovare la creatura vallonata. Il piccolo portava il colmo e il medaglione con il simbolo degli dei. Lo corsero con un dono divino e lo crevero con amore e dedizione. Ma con passate degli anni, il giovane Ercole si sentiva fuori luogo sulla terra, possedevo una forza brutta e anche senza volerlo distruggevo ogni cosa. Figlio, non farti abbattere dalle cose che quelli ti hanno detto. Ma papà, hanno ragione, io sono un mostro e non ci provo ad abbattare, mi dico davvero. Non ci riesco, a volte mi sento come, come se non facessi parte di qui, come se dovessi stare in un posto diverso. Bene, corre, no, no, non so che questo non ha senso. Non ci riesco, a volte mi sento come, come se non facessi parte di qui, come se non facessi parte di qui. Non ci riesco, a volte mi sento come. Ho sentato che non so dove c'è, una nuova terra sta aspettando me. Dalla gente, quando passerò, mi saluterà, c'è un po' pure stare in casa a tu. E' una vera che ce la posso fare, io la giungerò, io ce la farò. E' un mio stato che si vederò, sarà come, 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 come. No, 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 no. Ecco, c'è una cosa che tua madre io aveva intenzione, di dirti. Ma si vede di nuovo, andrò io, dove vengo? Perché mi hanno lasciato? Onestà, la vede intorno ancora quando vi troviamo. È il simbolo del genere. Io non so con me, ce la devo fare. Non mi importa se è impossibile, ma io scoglio. La mia bella, finalmente, mi scoprirò. La mia bella, finalmente, mi scoprirò. Mi scoprirò. Non mi importa se è mai. Io scoprirò. Tutto e tutti e poi. E io scoprirò. Come si vede di nuovo. Non vede di nuovo. Non vede di nuovo. Non vede di nuovo. E io scoprirò. Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. e a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e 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 a tutti. io... e tutti. e a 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 tutti.